Ma non hanno ripescato l'Italia? Cosa? Davvero? Sì, sì, è vero Cavoli, non ci credo, gli hanno già tanti convocati Sì, sono già stati scelti Oh, e chi ha scelto il buon Mancini? C'è nionto, vero? Eh, in realtà non gli ha deciso i Mancini E chi allora? Io Tu Sì, esatto, siamo stati ripescati, ma sono su FIFA 23 Ah, ecco, era troppo bello per essere vero, dovevo aspettarmelo Va bene, ci siamo E va bene, andiamo Ma prima, ragazzi, non dimenticate di lasciare un bel like e iscrivervi al canale E se vorreste un altro episodio di 107 dei poveri ai mondiali Ah, e non dimenticate che qua sotto in descrizione trovate il link Amazon per il mio libro Oppure lo trovate in tutte le librerie Ci abbiamo come prima squadra? Inghilterra Ancora? Eh già E va bene, facciamogli vedere chi siamo Di nuovo Ok, forza attacchiamo noi Porta Ciro Tiro e... Ah, parata Beh, dai, primo tiro ci sta Attenzione a chiesa Ah, no, parata di nuovo Dai, ma non è possibile però Porta Lorenzo a provare il tiro a gira Ah, ha preso anche questa Dai, che siamo in aria Aspetta, devo giocarmela bene Fammela tenere un po' Oh, l'ha messo giù, eh Oh, rigore, è in aria Sì, sì, l'ha dato Ah, vero male Ok, vai Giorginio Cosa, Giorginio? Ma sei sicuro? Dai, bisogna dargli fiducia Bah, vediamo Forza, vai Attenzione, arriva il tiro E... Sì, sotto l'incrocio Sì, sotto l'incrocio Bene, ancora nostra forza Dai, Fede Ah, preso Vabbè, dai, però cos'ha un magnete sui guanti? Ancora Ciruzzo Ci prego almeno questa Parata, niente Ah, ti pareva un brutto presentimento Oh, oh Oh, oh, lo dico io Chiudete Oh, no, l'ha dato in mezzo Allora, mi chiudete Tiro e gol Ma porca, lo sapevo Guarda, lo sapevo E qui rischiamo pure il secondo Zitto, dai Oh, meno male Falso allarme Ti è andata bene Attenzione, arriva Chi riesce a chiudere? No, sei pazzo Oh, no, l'ho fatto uscire troppo Pallonetto e gol Bene, pure presi in giro Fantastico Vabbè, dai, non perdiamoci d'animo No, figurati Mai perso d'animo Ci mancherebbe Bene, allora forza tira Che uscita di Pop Ok, facciamo un po' di cambi Sicuro che sia una buona idea Lascia fare, fidati Ma hai spostato chiesa? Secondo me rende meglio di là Boh, vedremo Attenzione, palopona E fuori Almeno stavolta non la parata Attenzione, Bernardi Parata Tranquillo, lo dico io Uh, guarda, palopona Sì, vabbè, tanto la para Tiro Sì, vabbè, parata, lo so E gol Cosa? Come gol? Giuro, è gol Guarda Oddio, mi viene quasi da piangere Forza, da solo entusiasmo Giusto, it's coming from Giuro di chiesa Goal Goal E poi è finita Bene, sento con la prossima Ti sarò il Galles Cosa? Che cavolo? Dovemmo giocare con tutto il Regno Unito? No, solo loro Ah, meno mai Che devo avessero fatto un girone tra di loro Oh, ti riferrò a tira Parata Ecco che si ricomincia Oh, guarda, ha sbagliato Oh, dai, non buttiamola via Qua il segno Ma che cavolo? Perché è andato di testa? Ah, non ho idea Aspetta, ci riprova Forza, maio Apparato Ah, non sono per niente tranquillo qua Maia, brutta questa Alla via, forza Ma cosa fai? Che ne so, mi sembrava un passaggio normalissimo Oh, no, adesso non parla loro in aria Tranquillo, non penso proprio che segneranno così Ho tirato E il gol Ho detto non penso Non ne sono sicuro Forza, non pensiamoci d'animo Giusto, non può certo parlarle tutte E invece Non ci credo Forza, dai, questa è bella, dai, giro Palonetto, dai Palo, non ci credo Ah, ma come è possibile sta cosa? Ancora, giro, forza E parata uno Ora di Lorenzo, dai Parata due Dai, stavolta bastoni in sua Parata tre Ci pensa il segno, tranquillo, vai Parata ancora Con queste sono quattro di fila Ma dovrà finirla prima o poi Pensa se non lo facesse invece Sei positivo Guarda Ciro che carico Vabbè, prova Ma non penso che vada Vai Attenzione, è il gol No, scusa Ma bastava tirare così a caso? Beh, riprogliamoci Vabbè, allora proviamo Che ne so Con Berratti Forza, vai, tira Sì, come sta funzionando Incredibile L'abbiamo rimaltata Occhio però Oh, c'è Bale Oh, niente a posto Meno male Oh, ho avuto paura per un attimo Dobbiamo chiuderla Aspetta, facciamo come prima Bene, allora Palla Barella stavolta Tira, Nick Attenzione Barella is on fire Oddio Non so se gli piacerebbe Sto soprannome Oh, attenzione Ma tranquillo Ormai è finita Tiro Ma non ti preoccupare Non segnalo Te l'ho detto Cambio un po' di gente Così perdiamo tempo Potresti anche non farlo Secondo me Cerca di non sbagliare questa Ma sì Ma tiro come viene Infatti è venuta fuori Una mozzarella Ma te l'ho detto Ormai Ce la portiamo a casa È scritto Di corretti si mettono A fare gola adesso Meno male che sei Prima di non parlare Ma perché secondo te Ma lo segneranno Certo, lo stanno già facendo Guarda E cosa? London Galles Oh cavoli Forse voglio rimettersi a giocare Tranquillo È finita Sì Ah, lo sapevo Avevo ragione Siamo anche già qualificati Così Ti è solo andata molto bene Comunque dall'ultima Faccio solo le azioni clou Sicuro? Sì, non voglio perdere troppo tempo Ma perché? Perché io avrei fatto Un po' di turnover Ah, questo non l'avevo contato O angolo nostro Ok, forza Eh, la mettiamo bene Eh, niente da fare però Aspetta, non l'abbiamo ancora persa? Ora sì Va bene, andiamo al prossimo Cassione buona Porta Ciro, siamo con te Ciro è il cane Sì, meno male che questo Non l'hai cambiato Ancora immobile? Ma che cavolo Vedi che dovevi cambiarlo? Eh, deciditi però Occasione loro adesso Eccolo che arriva Ed è il cane Eccolo, sapevo Colpa di immobile Ma cosa c'entra, scusa? Boh, in realtà L'ho detto così Non è veramente colpa sua Solo che un po' di tempo fa Lo dicevano un po' tutti Oh, attenzione Non è finita Cosa? Ciro degli USA Uh, della rubaccia è grande Uh, la chiudiamo noi? Ci sta Palla in mezzo E no, parata Però non avevamo contato Che i portieri Contornino diventano Dei fenomeni Oh, niente È finita uno a uno Cavoli, per un pelo Non finiamo a punteggio pieno Però siamo passati comunque da primi Sì, è incredibile E la prossima sarà con l'Equador Beh, ci sta Ma l'Inghilterra ha già giocato? Sì, ha vinto i rigori Eh, gli è andata bene stavolta Ma la cosa più assurda È che l'Argentina è stata eliminata Cosa incredibile A parte che è già assurdo Che stiamo giocando noi Bene, andiamo? Certo che andiamo Via! Bene, ragazzi La puntata finisce qui Non perdetevi la prossima In cui ci giocheremo Il prossimo turno E anche i quarti di finale Se passiamo, ovviamente E la boh Vedremo le altre squadre Non lo so E inoltre non dimenticate di lasciare Un bel like Se questo video vi è piaciuto E soprattutto se vorreste Altri episodi E ricordate di iscrivervi al canale Mi raccomando Vi tengo d'occhio Ci sono ancora un po' di noi iscritti Bene, il video di oggi Finisce ufficialmente qui Io vi ringrazio come al solito Per averlo guardato E noi ci vediamo Mercoledì Con un altro video lungo E tutti i giorni Con un nuovo shorts Bella raga Ciao! Bene, l'Equador Speriamo che non li sottovalutino Come una certa macedonia del nord Ciao! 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 Grazie a tutti